l'accento blu che non frenava più. Quello che vedete è lo svincolo di una superstrada lungo la fascia tirrenica. Le auto scorrono sonnolente in lontananza in direzione di Roma e di Genova. L'autostrada termina a nord una manciata di chilometri prima. E questo è un luogo perfetto, nel mezzo di una terra in gran parte disabitata e priva di insediamenti che si estende per 150 chilometri tra Livorno e Grosseto, per costruire una nuova cittadella del consumo. Terra rossa rubata dalle rotonde che convogliano anime automobili verso il commercio in zone remote fuori dai centri urbani. Cattedrali nel deserto degli uomini che non trovano più la fantasia di vivere le microstorie delle botteghe, dei bar, coi vecchi dei visi scavati arrossati dal vento del lavoro in campagna che raccontano storie dalle loro vite lontanissime. Non è più come una volta, quando nel mondo contadino il tempo vuoto era un tempo vissuto pacatamente. Si sapeva che presto sarebbe finito per tornare alle fatiche dei campi. Adesso chi ha strappato una pensione a 50 anni ha davanti a sé uno sterminato tappeto di giornate vuote e su questo tappeto cade ogni giorno un pesante strato di polvere che cerchiamo di non vedere perché reca con sé lo scorrere impetuoso degli anni e ci rifugiamo allora nella luce algida dei non luoghi, cercando senza motivo ridondanti comodità sconosciute ai nostri genitori. Capannoni vetrati allestiti con luci colorate, vetrine, musiche che orientano la mente all'evasione, commesse in divisa, indirizzati dai guru del marketing su percorsi obbligati, studiati ad arte per catturare i nostri sguardi e sollecitare i neuroni che stimolano il desiderio di acquistare oggetti, comprare inutili orpelli da mostrare la sera agli amici o da godere in un istante nella solitudine delle nostre piccole case. La stratificazione delle generazioni si trova in fila in una massa informe senza età davanti ai parcheggi, con in testa la ricerca del motivo che l'ha portata qui il più delle volte con l'unico desiderio di fuggire proprio da luoghi come questo, in una domenica pomeriggio di primavera. Non è quello che cerchiamo, non è ciò che vogliamo, ma è quello che altri come noi decidono per noi. Vogliono che acquistiamo tutti gli stessi prodotti, che parcheggiamo l'auto per entrare in negozi che se fossero altrove non visiteremmo mai. Milioni di capsule di caffè di plastica, cuscini e materassi, corredi, aspirapolveri, un drink, cibo per animali, vestiti per i nostri figli, un cibo asiatico, la spesa quotidiana di pane, olio e pomodori, tutto in sequenza studiata e a portata di mano. Il modello millenario degli scambi viene sommerso di merci messe in fila senza un apparente motivo, come la gigantesca corsia di una strada priva di latitudini sotto un basso soffitto dove il cielo ha il colore di una colata di cemento. Piazza di Spagna, sabato sera, Massimiliano aspetta Giulia e spera. Forse le piaccio, forse ci sono, forse ha capito che io qui non gioco, che lei mi piace, che è così bella, che se potessi le darei una stella. Sono convinto che questa luna vuole augurarmi buona fortuna. Giulia annoiata e infastidita da tutta quella gente che cammina. Dice la piazza è molto bella, ma senza metro sarebbe perfetta. Gente villana, gente burina, che arriva qui partita da Nagnina. Massimiliano impallidisce ed il suo cuore a un tratto si intristisce. Giulia, io sto sulla Tuscolana, ma anche tu vai in metropolitana. Non c'entra niente, non confondiamo, prendo la metro sì ma da Ottaviano. Io ho un attico in via Oslavia, non vivo certo sulla Tuscolana. E tu mi hai ingannato, Massimiliano, vattene via e togli questa mano. Non per razzismo, per carità,
ma per ragioni di opportunità. Siamo diversi, siamo lontani, come Milano dai napoletani. Giulia saluta Massimiliano, che va alla metro solo ed umiliato. E in direzione ad Agnina va veloce, pensando a quei momenti, a quella voce, chiudendo gli occhi per dimenticare di stare su un vagone della metropolitana. Giulia, mi hai fatto molto male, ma mi hai fatto anche imparare che chi ha un attico in Jugoslavia è diverso da chi ha un primo piano sulla Tuscolana.